Posso scopare? Regola numero uno, si paga per scopare. Sono sufficienti? Sei incredibile. No, che direbbero la mamma e il papà? Non me ne frega un cazzo. Vieni nel Salento per fare senso. Tu chi saresti? Gogo, lui è mio fratello, Hiro. Vaffanculo. Non avevo mai visto sospensioni elettromagnetiche su una bici. Zero resistenza, bici più veloce. Ma non abbastanza veloce. Per ora. Ho sentito tantissime cose sul tuo conto. Ti piacerà, vedrai. Vieni, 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 vieni. Ah, ah, non allarmarti, è solo un costume. Questo non è il mio vero aspetto. Mi chiamo Fred. Questo è il mio vero aspetto. Ora eseguirò uno scan. Scan completato. Hai una lieve abrasione epidermica sul tuo pub? Suggerirei l'uso di uno spray disinfettante. Wow, wow, wow. Che c'è esattamente nello spray? Il principio attivo è la cina. Peccato, sono allergico a quella. Non sei allergico alla cina. Hai una leggera allergia alla finca. Niente male. Puoi farcela. Like stripes and bright stars In the perilous night On the ramparts we watch Da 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 They say we are what we are But we don't have to be I'm bad behavior But I do it in the best way